Buon pomeriggio Spalletti. Le chiedo che cosa le ha lasciato in vista della preparazione della partita di domani, la giornata intera di martedì, partendo dalla partita chiaramente vostra, dove insomma sono emersi, no, anche alcuni momenti di gestione fisica della squadra un po' complessa in questo periodo, poi c'è stata la vittoria e poi soprattutto c'è stato il pareggio del Milan che vi ha messo a +8 sulla seconda. Allora, mentalmente in questi giorni, su cosa ha fatto leva? Sulla partita vinta con l'Empoli, magari anche con un po' di difficoltà nella gestione fisica, o essere +8 sul Milan che è una cosa storica? Ma non è che cambi molto per noi si fanno quasi sempre le stesse cose, perché poi da un punto di vista professionale, di ruolo che ricopriamo, ci interessano quelle lì, ci fanno comodo quelle cose lì, al di là di quello che gira intorno a noi lo dobbiamo avere bello chiaro, quello che è il nostro obiettivo giornaliero e settimanale da percorrere. La partita, come abbiamo già detto, è stata una partita che delle difficoltà ce l'ha create, ma che poi abbiamo vinto meritatamente e è stata condotta per lunghi tratti molto bene, perché abbiamo fatto questo aggiramento che volevamo fare, magari in dei momenti un po' troppo lentamente. Mm, C'è stata creata delle difficoltà perché l'Empoli sa usare tutte le qualità per metterti i bastoni fra le ruote, perché poi sono giovani scelti bene, una squadra forte. Loro sono bravi a far calcio, quelli dell'Empoli. E, e poi, come abbiamo detto, portata a casa e lì è chiaro che si va subito a pensare all'altra partita perché ci sono due allenamenti dopo che si possono sviluppare dopo una partita così. E si fanno vedere gli episodi salienti e si va a pensare alla partita successiva. Quello che succede sugli altri campi noi non lo possiamo determinare. È chiaro che poi se viene fuori un pareggio di una delle grandi anziché una vittoria, diventa normale che ci faccia magari anche un po' piacere, eh, però non è su quello che dobbiamo basarsi, non è su quello che sono le difficoltà altrui, è sulla qualità del nostro calcio che abbiamo fatto vedere fino a questo momento qui, su quella che è la nostra caratteristica che poi tutti hanno apprezzato e ci sta portando dei benefici sul modo di stare in campo, su quello che è di esprimere calcio, che bisogna andare a forzare, che bisogna andare a saper riconoscere a memoria. Di tutto il resto, discorsi che si fanno, episodi che succedono al di fuori di quello che è il calcio che vogliamo fare, sì, gli si dà un'occhiata, si cerca di rendersi conto che roba sia, però poi noi abbiamo il nostro sguardo orientato verso la strada che vogliamo percorrere. E come si è già detto più volte, ancora è presto perché un episodio a favore o a sfavore sia determinante. Mancano 72 punti, 72 punti di qui alla fine. Allora, quello che diventa fondamentale è allenarsi bene giorno dopo giorno, qui e ora.
Radio Kiss Kiss e si prepara Sky. Buon pomeriggio mister, io andrei subito sull'Udinese, il prossimo avversario, squadra che è partita fortissimo in campionato sotto la guida tecnica di un allenatore che lei conosce molto bene per averlo allenato ai tempi dell'Udinese, che è Andrea Sottilli. Quali sono i rischi di affrontare quest'Udinese qui? E poi lo stesso Sottilli in conferenza stampa ha detto che il Napoli con o senza Kvaratskhelia praticamente non cambia niente, è d'accordo? Allora, Andrea io lo conosco bene perché l'ho allenato, ha avuto questo vantaggio qui e so che carattere abbia, e già allora si vedeva che sarebbe diventato un allenatore forte perché era interessato a tutto quello che si diceva, anzi spesso aveva già la visione dell'allenatore sul mettere a posto delle situazioni di fase difensiva, perché lui era un difensore. Il fatto che questa sia una partita difficile, anzi questa è una partita difficile, non è una partita trappola, è difficile e basta. Poi, proprio perché ora sembra che l'Udinese sia una squadra di secondo livello, mi ero appuntato che domani si gioca con quelli che hanno vinto 1-0 con la Fiorentina, hanno vinto 4-0 con la Roma, hanno vinto 3-1 a Udine, hanno vinto 3-1 con l'Inter, hanno pareggiato 2-2 con l'Atalanta e con la Lazio hanno pareggiato, hanno vinto fuori a Monza e a Verona, e c'è qualcuno che la reputa una partita facile. I miei calciatori non la penseranno così. Sky e si prepara il Corriere dello Sport. Spalletti, buon pomeriggio. Un paio di cose, se posso. La prima, partita difficile, anche perché, guardando un po' di elementi, arriva la sosta, i mondiali, che magari fisiologicamente, umanamente per qualcuno possono essere, non dico una distrazione, ma sicuramente un appuntamento emotivamente forte. Un po' di stanchezza, che anche questa fisiologicamente, fisica e mentale, giocando tanto e per tutte. Ecco, sono tante variabili, e quindi le chiedo come si fa a chiudere in bellezza questo inizio di stagione per voi straordinario. E poi mi piacerebbe un commento su Anghissà, che ha prolungato il contratto. Ecco, penso rappresenti questo da parte della società un segnale forte. Allora, da un punto di vista nostro, le difficoltà di questa partita sono tante, perché abbiamo potuto valutare questa capacità di ripartire in velocità della squadra dell'Udinese, di andare poi a creare queste situazioni di difficoltà quando riconquistano palla, a ribaltare l'azione. Da un punto di vista di gestione, in generale, se noi pensiamo che domani sia la partita che poi ci permette di andare in vacanza, dopo la partita andremo in vacanza, è un pensiero da dilettanti. Se noi pensiamo che questa sia la partita che ci permetterà poi di affrontare il periodo duro che verrà quando torniamo da questa sosta, allora siamo dei professionisti. Perché è così che si fa. Questa è una partita assolutamente da attaccare, da sbranare per quello che è il ragionamento corretto che deve fare un campione, un professionista. E siccome mi ha ricordato poi questo fatto di Anghissa, di Frank, del contratto, lui quando è uscito dall'ufficio del direttore è venuto da me e praticamente ci siamo salutati e gli ho chiesto se era contento oppure no, e lui ha detto: io sarò totalmente contento solo se vinco la partita di domani, il contratto è una cosa che viene di conseguenza, però era contento anche per il contratto, e questo mi fa enormemente piacere. Corriere dello Sport e si prepara
la Repubblica. Ma lui ha messo davanti la partita di domani, che poi sia importante anche quell'altra cosa, ci credo, ma fa intendere poi quello che è un ragionamento da calciatore top a un calciatore normale. Prego. Eccomi qua. Visto che oramai tutti gli aggettivi sono stati più o meno esauriti, una curiosità. Una squadra così bella, che tipo di preoccupazione ha, se ce l'ha? C'è un pericolo all'orizzonte, se si può svelare, eventualmente ci sia? No, per ora no. I pericoli è meglio essere disponibili ad affrontarli se verranno, ma non a richiamarli, ecco, nel senso che noi bisogna attaccare tutto con il sorriso del nostro gioco. Noi abbiamo solo quell'arma lì, noi abbiamo questo fatto di far girare la palla veloce, e qualsiasi cosa ci capiti noi ci rimettiamo sopra quello lì. Essendo uno intelligente aveva capito che il pericolo non veniva individuato da parte mia dentro, ma eventualmente fuori, cioè una trappola, un avversario. A me mi sembra che stia tornando la Serie A invece, una roba bella, molte squadre lì che sono in lotta, che sono altre squadre che vincono, e quelle più titolate sono tutte davanti un'altra volta, e sarà una guerra serrata, ecco. E noi, dice, come si fa a spuntarla su tutte queste insidie qui? Si fa che si va lì, si ride e si gioca ad alta velocità e si riporta fuori un'altra volta di fronte agli occhi di tutti quello che abbiamo fatto fino ad ora. Sport Italia. Mister, salve. Ecco, parlava dell'Udinese, no? È una partita diversa dalle altre, per lei sicuramente, perché la sua ex squadra è l'Udinese, però può essere interpretata come se fosse la finale di un finale di questo primo scorcio di stagione. Sì, è corretto, è quello che abbiamo già anche un po' detto, perché questo chiude il primo ciclo, perché ce ne saranno poi altri due, perché siamo a un terzo del campionato, e ci permetterà di andare poi a migliorare ulteriormente in questo periodo della sosta, perché il tempo a disposizione va usato bene, e io sono convinto, sono sicuro che questo tempo a noi ci farà comodo. Poi ci sono troppe varianti che non conosciamo, e tutte quelle cose che si dicono sono statistiche tutte da dimostrare, cose tutte da dimostrare, per cui noi sappiamo che abbiamo a disposizione del tempo, che lo dobbiamo usare bene, e il verso sarà quello giusto di andare poi ad allenarsi nel miglior modo possibile. Insieme a vertici del club abbiamo tentato di mettere a disposizione, di programmare quello che crediamo sia il meglio possibile, e probabilmente se ci si atteggia in una maniera corretta sarà un tempo utile per migliorare ulteriormente. Repubblica, e si prepara la Gazzetta dello Sport. Eccomi, buonasera. Sì. Eccomi qua. Sì, Io lo sì. chiedo anche se la risposta lo immagino, visto il report degli ultimi allenamenti. Quara è ancora out? Sì, Quara sente ancora male. Abbiamo provato, ma come arriva a quel livello di tensione, di velocità o come dire, di pressione poi muscolare, sente male, e allora non sarà della partita. A noi naturalmente questo ci dispiace, però quello che è capitato in queste due partite dimostra che siamo una squadra e non un insieme di singoli, però Quara lo vogliamo a disposizione il prima possibile,
ma abbiamo visto che ci si può fidare anche degli altri, perché insomma, hanno dimostrato che hanno altrettante qualità, magari non di quel livello lì, probabilmente perché se tutti lo individuano come il nuovo grande calciatore del calcio mondiale, però poi anche gli altri sanno eseguire quello che ci vuole per far parte del Napoli. La Gazzetta dello Sport e si prepara il Corriere della Sera. Buongiorno. Buongiorno a Provo lei. ad attaccarmi a una cosa che ha detto. Sta tornando la Serie A, una roba bella con quelle più titolate tutte lì davanti. Sarà una guerra serrata, come si fa a spuntarla? Si ride e si gioca ad alta velocità. Se le dico che il potere logora chi non ce l'ha, Spalletti cosa mi risponde? Nel senso che tutti stanno cercando di mettere pressione al Napoli, ma può essere proprio questo atteggiamento, si ride e si gioca ad alta velocità, a mettere pressione sugli altri? Sì, perché poi è l'arma più importante, è l'arma dal quale diventa più difficile di tutto da doversi poi difendere. Quando una squadra gioca bene a pallone non deve temere niente, perché poi l'episodio sì, ti può andare contro, si può andare a favore, ma io sono lì che rifaccio le stesse cose e che sono convinto che questa sia la strada corretta e che ho queste qualità per esibirle in questa partita, in quest'altra, contro questi, contro quell'altri, qui e ora un'altra volta, per cui diventa fondamentale. Poi, visto che tutto non si può avere, accontentiamoci di quello che manca. Corriere della Sera e si prepara Canale 21. Mister, ragionando sull'espressione che usava spesso l'anno scorso, la metafora del condominio, le chiedo in virtù di quello che ha detto sull'Udinese, i risultati che ha fatto, se può fare quello che ha fatto la Fiorentina l'anno scorso, secondo lei, se vede nell'Udinese le qualità per disturbare anche le grandi. Sì, l'Udinese è una squadra che prima di tutto ha la stessa matrice delle società che sanno fare calcio, come prima ho citato l'Empoli. L'Udinese è un club che riesce a prendere i migliori calciatori che ci sono in giro per il mondo, perché è una società attenta e quando è iniziato il campionato, già con il direttore Giuntoli, e lui lo diceva l'Udinese è una grande squadra, dei grandi calciatori, bisogna starci attenti. L'Udinese, si parlava già fra di noi di quello che era la possibilità che l'Udinese si inserisse ad alti livelli nel nostro campionato, proprio perché conoscevamo, lui più di me naturalmente, essendo uno che sta attento a quello che è il mercato, a quello che sono i calciatori che si mettono in evidenza in giro per il mondo, anche se non avevano ancora esibito le loro qualità qui nel nostro campionato. Canale 21 e si prepara Canale 8. Salve Spalletti, nel periodo della sosta, visto che è così lunga ed rappresenta comunque una novità, come pensa di lavorare sulla testa dei suoi ragazzi, quindi quelli che resteranno e che magari sono reduci dal fatto di non partecipare al mondiale o per mancata qualificazione della propria nazionale o per mancata convocazione? Ma ci saranno sicuramente delle dinamiche che andranno affrontate con semplicità, giorno dopo giorno, in base a quelle che sono le reazioni, perché poi per quel periodo lì a noi ci servirà per mantenere la condizione, per rimettersi all'inizio, ma per mantenere una condizione di comportamento, di risultati, e allora si farà bene quello che è il nostro mestiere, standogli un po' addosso a chi si vede
che la interpreta troppo in maniera vacanziera, diciamo il periodo di preparazione, però poi andando sulla sostanza io faccio l'allenatore per mestiere, di mestiere giorno dopo giorno vado lì a parlare con i calciatori, andando a vedere quello che viene fuori, cercando di migliorarlo il giorno dopo e ci sono quelli che dal drone che gira per aria ogni allenamento tirano fuori quei pezzi migliori dell'allenamento per rilavorarci il giorno dopo e si riparla di quello che è avvenuto, per cui quelle insidie lì e ristaremo tutti intorno a loro a cercare di mettergli a disposizione tutto il meglio affinché poi diano soddisfazione al nostro pubblico. Canale 8 e si prepara Radio Amore. Mister, il Napoli ha la miglior panchina d'Europa, nel senso che insomma è la squadra che ha fatto più gol dai subentranti. Questo ovviamente deriva dalla qualità della rosa che le è stata messa a disposizione dalla società, ma deriva anche dal fatto che si è fatto giocare più giocatori di tutti. Sì, arrivavo proprio a questo, ma anche al fatto che avete fatto giocare praticamente tutti e tutti si sono fatti trovare sul pezzo. Quindi è questa alchimia, insomma questa fusione di vari elementi che forse può rappresentare insieme alla continuità la vera forza di questa squadra? Grazie. No, la forza viene sempre dalle capacità che hanno. La rosa è sicuramente una rosa forte, i calciatori, quelli che sono fuori, hanno dimostrato di allenarsi e di essere professionisti intelligenti in tutto quello che deve essere il loro modo di interpretare il ruolo e la professionalità che fanno, perché poi dipende da quelli lì che riusciranno ad allenarsi per 4-5 partite senza giocare e poi quando ne avremo bisogno entrano dentro e fanno come quelli che hanno sempre giocato, che farà la differenza. Per cui questo lo sanno, non importa che lo rispieghi perché loro lo sanno, perché oltre che parlare con voi, che mi resta un po' più difficile, poi con loro mi resta più facile, perché è un linguaggio più comune quello di parlare con loro, no? Perché nel senso che si va a parlare di campo, si va a parlare di tutte quelle cose che riguardano la partita e è un po' il nostro mondo, ecco. E quindi ci aspettiamo le stesse risposte che ci hanno dato fino ad ora, dei ragazzi interessati alla causa, interessati a voler bene alla città di Napoli e al Napoli, insomma, ecco. Radio Amore e si prepara Napoli Magazine. È un cammino straordinario quello del suo Napoli che la porta alla sosta invernale con un vantaggio sicuramente sugli avversari. Ora c'è questa sosta che è anomala in Serie A, però Spalletti l'ha già vissuta la sosta invernale con la Russia e lì ha anche vinto, no? Cioè, c'era quella sosta invernale perché là si ghiacciano i campi. Allora mi ricollego al discorso della preparazione, se lei ha una preparazione diversa per la sua squadra, ha già previsto qualcosa, e poi una battuta, se posso, velocissima sul rigorino di cui si parla, no? Ne parlano anche i media, insomma quello con l'Empoli, però poi da uomo di sport non vuole essere neanche una polemica. Come risponde magari a quello che abbiamo visto in Cremonese Milan, quello scherzetto di Brahim Diaz che nessuno praticamente ha visto, oppure alla partita di ieri della Juventus? Allora, per quanto riguarda questa sosta ne abbiamo già un pochettino parlato. Non lo so, ci dobbiamo confrontare con le cose e poi di volta in volta trovare la soluzione. Probabilmente poi verrà fuori anche qualcosa perché si va in un posto che siamo andati a visionare, che per certi versi l'abbiamo trovato ottimo, per altri qualche dubbio c'era venuto,
per cui dobbiamo andare là, cominciare ad allenarsi. Noi abbiamo, secondo me, uno dei più bravi di preparatori che c'è, perché Francesco Sinatti io lo conoscevo da fuori e già mi piaceva come faccia, come modo di fare, perché ha una semplicità, una naturalezza che fanno sempre specie in questo mondo qui, e sono quelli che ci piacciono di più, quelli semplici e naturali. E poi lavorandoci assieme veramente è una roba di una professionalità, di una bravura, sintesi veloce, e si va subito a acchiappare il meglio, per cui sono contento di averlo conosciuto e di poter lavorare insieme a lui e di poter ascoltare e di fare le cose che lui mi dice. Per quanto riguarda il resto, non può essere una polemica che ci riguarda, quella di quello che succede dentro le partite, perché si ritorna lì. Noi abbiamo il nostro di principio, noi abbiamo il nostro di biglietto da visita, che è quello che vogliamo fare calcio, che vogliamo fare una roba interessante che coinvolga il sentimento dei nostri sportivi, perché è lì che poi a noi ci fa piacere. Rigorino, io posso fare anche le statistiche, io potrei prendere, anzi avevo provato a farlo, prendere tutti i giornali che cosa avevano detto di questo rigore e verrebbe fuori delle cose divertenti. E poi mi sembra molto simile a quello che subimmo contro il Lecce, mi pare, questo rigorino qui. Rigorino dove a vederlo a me mi viene un'analisi facile, insomma, ecco. Però ritorno poi a rifare la chiusura come l'avevo iniziata. Per quello che è il calcio che vogliamo fare, non può essere una polemica che ci riguarda questi discorsi qui. Napoli Magazine si prepara a 100% Napoli. Eccomi. Sì. 54 gol realizzati in 20 partite tra campionato e Champions, 10 vittorie consecutive in Serie A, una media gol che sfiora i 3 perché sono 2,7 a partita. È questa la migliore risposta a tutte le polemiche che stanno tentando di creare da più parti, perché poi parlano i numeri, no? E i numeri non mentono mai, soprattutto perché poi questo è quello che a mio avviso, poi mi può correggere se sbaglio, Spalletti si porterà da qui nel periodo della sosta, cioè una bella riflessione su quanto di buono è stato fatto. Sì, è quello lì, è giusto quello che lei dice. Domani dobbiamo riandare fuori dallo spogliatoio e riproporre le stesse cose. Non abbiamo da modificare niente, non dobbiamo essere sempre noi stessi, dobbiamo andare lì ed essere ripetitivi, rifare le stesse cose che abbiamo fatto fin da quando abbiamo iniziato a giocare la prima amichevole. Dobbiamo essere quelli che al tentativo di crearci delle difficoltà tiriamo fuori il sorriso del gioco e la qualità del gioco e andiamo avanti, andiamo a tentare di rifare un'altra volta gol e di ristare nella metà campo avversaria, perché ci piace di più giocare al calcio stando nella metà campo avversaria. Alcune volte non ci si riesce e ci si adatta a soffrire, a fare qualche cosa di differente, però sempre con quel proposito di ritornare di là. 100% Napoli. Allora, mister, buon pomeriggio. È vero, giochiamo partita dopo partita
E quindi però è innegabile, adesso si chiude questo primo terzo di campionato e la squadra, appunto chiunque gioca fa il suo lavoro, sembra un meccanismo perfetto e come dire ecco, lei appare come il leader un po' di questo gruppo. Volevo sapere, è vero che appunto manteniamo un profilo basso, ma percepisce la soddisfazione della città e si sente orgoglioso di questo progetto, almeno fino ad oggi? Sì, come no, come non si sente. Domani ancora di più la sentiremo perché siamo più di 50.000 domani sono, per cui noi siamo entusiasti a sapere che avremo il Maradona pieno domani e per noi il boato del Maradona a volte in certi momenti della partita è come la borraccia che viene lanciata al ciclista nel momento della salita difficile, quel sorso di energia che ti può dare la spinta a fare la differenza in quel momento lì. Ecco. E poi è un piacere stare lì dentro, anche se per noi sarà un goderne i benefici solo, la vittoria vera è di se stessi e dei tifosi, sono loro che lo fanno, sono loro che stanno lì con gioia tutti insieme, uniti a vivere questa passione, per cui è una vittoria loro più che nostra. Ecco. Noi siamo felicissimi di questo e è un po' quello che speravamo di coinvolgerli in questa passione sfrenata e andare avanti insieme. Insomma, ecco. Prego? Sì, io sono contentissimo, non si vede? Grazie a tutti.